Veterani è un civile che indossa una piastrina identificativa per valore rubato. Ero a metà della mia birra quando le ho viste. Piastrine identificative argento opaco che luccicavano sotto le luci del bar, penzolanti al collo di un ragazzo. Civile, mi si strinse la mascella. Belle piastrine, dissi più forte di quanto volessi. In quale unità? Si bloccò. Camicia di flanella da adolescente, occhi spalancati. Sono di mio padre. Mi arruoli. Rodriguez si sporse verso di lui, con voce tagliente. Le dita del ragazzo tremavano mentre tirava fuori un portafoglio. 2 turni in Afghanistan. Una foto. Un soldato che sorrideva con in braccio un bambino. È morto l'anno scorso. Volevo solo sentirlo vicino. L'aria si fece più densa dietro di noi. La bottiglia di birra tintinnò. Rodriguez espirò. Sai che le infiliamo dentro, vero? Non le mostriamo mai sciolte. Io non l'ho fatto, ma dovresti. Rodriguez indicò. Se l'è meritato. La porti bene. Il ragazzo annui, infilandosi la catenina sotto la camicia. Mentre se ne andava, un vecchio veterinario in fondo al bar, rimasto in silenzio per tutto il tempo, sollevò il suo bicchiere verso di te.